Buongiorno a voi tutti che seguite a Fabriguccia. Oggi con i miei compagni Pedro e Fanu vi portiamo a spasso. Vi farà giocare un giro in un mondo. Canteremo per voi reste di sole maua e ora d'andare a trovare a Pedro e i suoi comedianti. Venite con me. Allora, Robby. Oh, salute Francine. Salute, ma che si basta? Siete già cominciato a lavorare? Io facciamo un piccolo esercizio che si chiama auspicio. Aspetta, la avanti con noi, allora ti spiego così poi capisci la cosa. Dunque, c'è la seguita, come se non ci vedessimo uno specchio. Fede a mano così. Guarda, fede come ti faccio. E mi seguite, avanti. Senza mettere a mano. Tu fede a mano così. Fede. Ecco, c'è un esercizio di concentrazione. Non su disento e consigne. Bene, così. Entriamo piano piano in due teatro. Mica troppo infuriosità, più ego, Attenti, ecco. Bon, vabbè. Allora, questo è un esercizio per prepararsi alla tele di teatro. Ecco. Ma allez, nostra consigna di New York. Donc... Pierre-Jean, pour lui, il a consigna di New York. Piacere. Allez, Piabour. Lei di forte, Fa una famiglia di personaggi. Fa una famiglia di personaggi. Ma che vuole dire qui? Allora, questa è una consigna teatrale che mi piace assai. Vorrei che ce la fa una famiglia di personaggi, dunque a Maiuga non sta esumie e sfarenze, sai, come in una famiglia c'è sempre una esumia. Che può noi essere esumie in una famiglia, così? Beh, come le due sorelle, le due sorelle, ma dunque una esumia fisica, dopo, chi puoi mai vedere? Una esumia di una maniera di parlare? Una maniera di va, un'abitudine. Un'abitudine, un mendo di noi, Chi conoscete un mendo, voi? Tu cassi i capelli. Tu cassi i capelli, d'accordo. Bon, dunque, lo scopo è di va in accordo con il nostro tema, passa bene, fa dunque una famiglia di personaggi. Bon, ti ho manco presentato questi idee, ma sai, oggi teatro non ha giovato abbastanza e sono teatrini sono tercani, allora stanno a presentare solo i soli. Allora, se tu permetti, andiamo a cantare a te, che anche io voglio spettacolo. Posa pure. Bon, allora. Vi lasciamo appena va. Comincia tu, mi pare che tu sei pronto. E io, mi chiamo Pedro Ioani, vengo giù legal e sono qui per fare un teatro. Io mi chiamo Lisandrina, vengo di Vastia e sto venuta qui per fare un teatro. Io mi chiamo Andrina, vengo di Uburetto e vengo qui per giocare un bello personaggio. Mi chiamo Francesca, vengo di Vastia e sono qui per fare l'improvvisazione. Allora, sai che per lavorare la nostra consigna fa una famiglia di personaggi, abbiamo pensato a che cosa? Allora, abbiamo messo sto baravanti qui, così, d'accordo? Venite qui, così. Di un bello baravanti colorito, Dunque, aspettate, l'abbiamo messo così, ok? Abbiamo messo il baravanti, che non caschi mica. Vabbè, dunque, allora, venite da me, così, Francesca, d'accordo? Allora, abbiamo passato da rete a una famiglia di personaggi, siete pronti? Allora, seguitatemi. Ma chi hanno tutti questi? Ma che famiglia può essere? Non so, facciamo strafare, qui non va tornare in Marta, ma non va. Bon, Pedro, sai già che già fai io. Aiuta a lasciare lavorare le nostre famiglie, aiuta a scappare. A trovare Fanu che lui mi aspetta per cantare. Lavora di me, così dili, Che ci scalliamo oggi, so sento, Allora, Fanu, oggi mi vedi due basse bene, posto che lei è adematica, e ha aggiunto un puttaccio. Dimmi. Ha aggiunto di che qui oggi si vede una canzone di un gruppo che tengo caro assai, una canzone di Vidal, di vero mica? Non possiamo mica fare Fabriguccia senza fare Mineo, tutti la conoscono, Non era mica un puttaccio allora, gioca di un teso. Di la canzone ad oggi dunque. Allora, che fai? La conosciva? La conosco, bella sicura. Come tutta la cosa. Allora ci cantiamo Ribilio. Cantiamo Ribilio. Siete d'accordo? 3, 4. Mineo da cantare e vorreste di sogni, di assi di sperare per l'eternità. Mio da cantare e vorreste di sogni, di assi di sperare e per l'eternità. E per l'eternità.
Allora Marina, chi vuoi in questa canzone? Conosco quello che l'ha scritto. Quello che l'ha scritto? Jean-Yves Acquaviva. Ah, conosci, ma mi pare che lui sia di Udorugione, no? Sì. Da dove si? Di Uniol. Sì, di Uniol. Allora presentiamo la nostra Niulinca gara, Marine. Leandro. Un'altra canterina magnifica che si chiama Lena. E accanto a te, Serena. Ecco, le presentazioni sono fatte e a chi femo? Allora Francine, sai che Vidal non hanno mica fatto che è un successo. Ah, no, questo è buono. Bon. Allora dopo ne parleremo appena, canteremo forse un'altra canzone. Volentieri, ne scopriremo altre che non possiamo cantare qua con chitarra. Yeah. Allora, per un momento, vi barga, da sai travaglio con queste idee lì. Vado da lasciare lavorare e ad andare a trovare le idee lì che mi aspettano per l'arte plastica. Allora, lavorate bene? A dopo. A dopo. Saluto Zidelli. Salute. Allora, sono contenta di accogliere un martello di arte plastica e mi dava un passo bene. E mi dava un giro il mondo senza amore di Avabriguccia. Vi rendete conto? Non è mica un lato di viaggiare. Allora, vado prima a presentare i nostri avventurieri. Abbiamo con noi Ange-Marie, abbiamo François-Marie, abbiamo Jean-Pierre e abbiamo di noi Faustina. Allora, abbiamo da lavorare sul planisfero che avete davanti. Chi è un planisfero? Una carta. È una carta con tutti i continenti, un mondo usano. Dunque, davanti a voi avete fiori sfarenti che rappresentano i paesi. A voi di mettere ogni fiore in ogni paese che lo rappresenta. Allora, mangiate gusti a mezzo a voi, fate una piccola piazza per piacere. Per esempio, Sobio, che chi è? A Torre Eiffel. A Torre Eiffel. Sapete in dove è la stessa Torre Eiffel? In Francia. In Francia. Allora, cerchiamo a Francia gusti il nostro planisfero. François-Marie, dove è questa Francia? Eccola qui, di qui, proprio qui. Allora, abbiamo da via l'incolla, a mettiamo qui, a di la sciumette. D'accordo. Allora, cerca a Francia, abbiamo detto che le ragazzi undi? Bravo. Allora, l'hai messa appena all'Italia c'è da serve. Ecco. Dunque, abbiamo detto che dire in Francia, ma più precisamente, sapete dove la si trova la Torre Eiffel? In Parigi. In Parigi. E Parigi è per la Francia è la Capitale. capitale. Sapete come li si chiamano a gente che campa in Parigi? I parigini. I parigini, bella intesa. Allora, faccia parte di noi, la Francia di là? L'Europa. L'Europa, bravi. E da stare in Europa, e andare in un paese vicino. Per esempio, sapete qui? Chi è qui? A Torre di Pisa. Adora Ibiza, bravi. Allora, se adora di Ibiza, in noi troviamo, in che paese troviamo? In Italia. In Italia. Allora, cerchiamo non un nostro planisfero in dove è l'Italia? Ha una forma di botta. In dove è? Bravo. Allora, qui li metteremo Adora di Ibiza. Guardate l'idea. Ha una particolarità, Sadora. È storta. È storta, pende appena, come noi. Pendiamo appena. Bravi, dunque si trova in Italia, avete ragione. Continuiamo il nostro giro in Italia. Sapete il suo monumento gusti? Mi potete dire che è? Coliseo. Il Colosseo. Guardate. E il suo Colosseo, in dove si trova? In Italia e In Roma. In Roma. Roma che è per l'Italia? È una capitale. Ah, so capitale, ma ne sapete affari. Allora, ditemi appena, chi sapete tornare su Colosseo? È un anfiteatro, è il più grande che l'hanno costruito quale? I romani. I romani, bravi. Allora, per poco prezzo. i sentite che facciano rinunciare al teatro? Pagami presto. Bien, Pedro Baulo, Bauer Pittore. Pedro Bau. Pinge borte per poco prezzo. E tu poltrone per cubrede. Pagami presto. Qua che volevo voir. C'est toi mitraillette à moi. Adesso io mi direi, buona idea. Vuoi ribiare o mica? No. Bon, allora, arriva a nostra famiglia. Allora, venite con me. Venite con me, ci mettiamo. D'accordo? Tu ti metti davanti, Francesca, Andrea accanto così, d'accordo? E tu, Lisandrina, Marcia davanti, Lisandrina, ma Marcia così, e tu, Pierre-Jean, così.
D'accordo. Allora, ma io che noi abbiamo un passe bene in la piazza San Nicolò. Allora, vediamo, c'è gente qua là. Allora, e ognuno inventa una frase. Allora, Andrea, comincia, se tu vuoi. Bah, chi dice qua là? Ma chi dice qua là? Ma c'è gente, eh? Mi, a Elu. Cos'è che? Ma qual è questo qui? Vabbè. Ah, ci spiazziamo appena, venite qui. Così. Come le goffe su di Come le goffe, sto di perché lo conosci? Ah, siamo qui. Ma Dio no, mugue? Sei sicuro che Dio no? Siamo così grossi lo umano. Allora, passiamo qua là perché ci fa un passe bene, va. Ecco così. Allora, ribiamo ciò che abbiamo fatto qui. Sto passe bene in piazza San Nicolò. Allora, ribiamo le vostre frasi, siete pronti e poi mi aggiustare una boga a fare. Lisandrine, vuoi cominciare? Mi, a quale ego? Qual è? Qual è? Tu? Ma cosa è che? Io non manco un umano. Bah, una so, mi pare tutto un extraterrestre. Come le goffe, vabbè. Ouais, È un marziano. Un marziano? Tutti i funghi che l'hanno da viso. Tutti i funghi che l'ha dato a Wiso. Venite. Oh, come le goffe. È molto avanzato, eh? Hai visto che si debassa da un altro paese. Che paese è qui? L'era? L'Inghilterra. Allora, qual è che ha messo qui? Big Ben, yeah, chi è? Una campana che si trova in due, non ti adora di? Elisabetta. E tu, Faustina, hai messo a strafare di Vistanzura, sempre in Inghilterra, hai messo qui? La Guardia Reale. La Guardia Reale, di quella che cura tutta la famiglia reale. Allora, hai continuato di noi qui chi è? Quello che ha messo qui? Sei tu che hai messo? Burger. Di un burger. E quello che mangia questi burger? Americani. Americani se ne dicono, ma anche noi, ci piacciono anche a noi. Eh? Allora, continuiamo il nostro giro d'America. Allora, qui chi è? A Casabianca. Perché quella di Castaniccia, quella dell'America. Allora, dove si trova? Washington. In Washington, yeah. Allora, spiegatemi appena chi è su Washington? La capitale di America. Di Stati Uniti, di la sua capitale. E sa Casa Bianca chi è? Quello che campa gusti, quello che ha Donald Trump. di un presidente di l'America, bravi. Ah bon, non era mica troppo gusti, eh? E piuttosto qui. Gusti. Faustina, dopo ancora mi parlavi tu dell'Africa. Che animali si trovano in Africa? La giraffe. La giraffa, allora metti la burro, bene piala e mettila in Africa. Guardate, e in frattempo, guardate ciò che ho messo qui. Qui chi è? Canguro. E dove l'ho messo? In Australia. In Australia, yeah. Allora, vi lascio continuare e voglio stare sente ciò che li facciano a musica che fanno. Continuate. Sciure che vanno e bianca all'orizzonte, Portato da un mare pellegrino eterno, portati da un mare pellegrino eterno, que neve che stanno appesa ai monti, a voi. le neve che stanno appesa ai monti, Carezze di silenzio, regalo d'inverno, carezza di silenzio, regalo di riguardo, culomo speranzoso, l'uomo silenzioso, figliando aspirata, si viene aspirata, chi bene risplende mezzo al temporale, chi bene rispende a mezzo temporale, culancio di nu, culoggio di giù, culancio silenzioso, culoggio silenzioso, dia che da trattiata, di stracciata, quando la luna accende più alle tue sciappale, quando la luna accende più alto sciappale, 1, 2, 3, mio da cantare vorreste di soli, già si dispera, e poi l'eternità, mio da cantare vorreste di soli, già si dispera, e poi l'eternità, e poi l'eternità. Bravi idee. Chi è? Elephant. Un elefante. Allora, in dove campa l'elefante? In Africa. In Africa. Si ti può mettere di nostro l'elefante, noi idruemo. L'elefante, idruemo. In Asia. Allora, in Asia dove? Qui. Allora, mettete lo burro là. E qui? Chi ti può mettere qui? Guardate. Panda. Ah, un panda. In dove si mette un panda? In China. Ah, bravi, in China. Allez, metti le burro in China.
appena dinco, la brava, vostila. Hai messo dunque? Un messicano. Un messicano. E chi si può mettere di noi a un Messico? Guarda, ci sono altri affari, eh? François Marie. Ah, bravo, che di un cappello messicano, eh? Di un cappello tradizionale. Yeah. Ange Marie. Yeah. In Australia ci sono torna altri affari da mettere, guarda, qui davanti. Quoi là? Ugo là, yeah, allora, dove si mette? In Australie. In Australia, yeah. E poi qui chi dice? Sapete già che è qui? Una buppadula? Russia. Allora, in dove è la Russia? In quoi? Allez, continua a riempire il vostro planisfero, ma aspettate mica. Ah, bravi così. Ancora mai parlato di un calcio? Chi c'era allora? In dove si mette questo allora? In Rio. In Rio, al Brasile, eh? Allora, mentre continuate a riempire il nostro planisfero, se vorrei vi propongo di andare a trovare un'altra girandolona che fa i bassi bene, a nostra gara giornalista Lucia. Oh Lucia, in dove ci porti oggi? Siamo oggi a 906 metri d'altitudine in due lubassa o treno. Avete capito che siamo in gara di Pizzavona? Che meraviglia quando i passeggeri si cansano qui dopo un'epoca di scuzzolate di un nostro trenighello. E non si di via o dunello o più lungo di nostra montagna. Quasi 4 chilometri, 9 anni per scavallo. Su dunello, a linea di un trenighello e a costruzione di gara spiegano la nascita di un piccolo paesolo in dove poi abbiamo trovato l'hotel di Avorista. Si era costruito a fine del XIX secolo e ha visto scalare i primi turisti dell'isola. Oggi è una tappa importantissima di un famoso Gerva. Che giunge qui, i marciatori sanno che è a metà di questa sfida montagnola. 2 settimane a girandola per questa montagna corsa, a dormire nei rifugi, a strada per se deppe maiò, e quando giungono qui, sono sempre felici di ritrovare un po' di civilizzazione, ma di quelle fuori di tempo. A presto, Francine! Grazie cara Lucia, ci siamo campati a questa girandolata. Allora noi abbiamo continuato il nostro planisfero, e visto che avete avanzato proprio, Allora, se noi facciamo appena un giro, questa è l'Africa. Che animale ci avete messo? L'elefante, ma visto che l'avete messo altro in Asia, di noi, si trovano anche qua là. Al Giappone abbiamo messo, che è? Una buppadola? Una buppata giapponese. Abbiamo messo di noi a Piazza Rossa. In dove si trova Piazza Rossa? In Moscou. In Moscou, hai ragione. E poi dopo? Che è? Siamo giunti in Cina. Che è? A città interdetta. Di città interdetta. E poi deve anche messo a muraglia. Yeah. Allora, siamo valati appena. Che continente? Di l'Australia. Allora, che è? Di Uguala. Abbiamo messo il canguro. Che è? Un Ugagnaccio, è vero che se ne trova assai qua là, attaccano a gente, cioè le attenti, attaccano a quale? Un surfer. Bon, vedete che stando a Vavrego ci siamo fatto un giro del mondo. Ed è fatto un bel viaggio. Allora speriamo che ancora avete viaggiato con noi e è giunto un momento per me di andare a Pietro e i nostri commedianti. Vi ringrazio e vi dico a vedere. Oh, Pietro, guardate qua là, sempre qua. Francine, fate. Fai d'amore, Ma che si passa? Perché chi parla di sottovoce? Sono traccio di va passare bene tra le emozioni. Allora avanzate torna ad un passo, zide, avanzate torna ad un passo e qui fate a beura. Vedete qua. Ecco, a beura. Tutto lo chien, tutto. Tutto. Ok, c'è un cane. Hai visto un cane? Allora, ribiamo. Ma già metà accanto a Francine. Ma già è Gunsine, d'accordo? Allora, avete capito che mi va passare bene, d'accordo? Volevi anche tu, no? Fate vostro basse bene nella piazza San Nicolao per principio. Andate pure. Allez,
figliate sempre davanti, mi guardate mica a me. Cosa è che? Come il goffo? Ma di un umano anche? Guarda che gli fumi che l'hanno toccato. Ma aspettate, ma mi pare che è un fratello di un cugino, zio. E tutti insieme, ma di quale? Di Anibode. Ah, di Anibo, tutti insieme. Di Anibode. Ma Gianni Bodegole. Di Anibode di un pa, di Azurella di mamma. Di mamma. No, ma non è mica possibile. Ti assumi un marziano su tipo. Oh. Tutti insieme, un marziano. Ricominciate qui, tenete lo strumento così perché di una famiglia di personaggi, di sorelle, fratelli, eccetera, eccetera, e tenete i vostri contrasti qui, poi aggiustare farino. D'accordo? Lasciate parlare anche a Lisandrina perché è piena di... E io dico che la comincia con Lisandrina. Allez, poi Cominci tu, Lisandrina. Allez, andate voi. Allez. Guarda qua, anche se tu fedi, se tu non dici nulla per principiare, giocate, state in il vostro ruolo. Bravi. Piate il tempo. Allora, qual è chi comincia? Ma cosa è che? Oh, ma di goffo. Di goffo, fare un marziano. Ma avete visto i rigioli? I funghi. Funghi che l'hanno Tipo. Come le goffe? Ma aspettate. Ascoltatevi, eh? Aspettate. Ma mi pare che è un cugino, di un fratello, di un zio, di un nipode, di un pa. Ma di quale? Di mezza sorella di mamma. Di mamma. Di mamma. Non è mica possibile. Ma come le goffe, guarda. Ma come il goffo? Ma aspettate, mi faccia. Ma Somigliate, Ma aspettate. Ma se lo di un marziano? Noi di noi siamo i marziani. Ah bon? Che di bello, così possiamo continuare la nostra storia qui. Noi di noi siamo marziani. Dunque, di chi abbiamo fatto un passo bene tra parecchie pianete. Dunque, ancora così denanta, allora venite qui. Ancora così denanta a terra. Dopo si denanta la luna. E dopo si denanta il sole ed è troppo gallo. Allez. Bon, il doit andare allora. Bah, lo so. Non te l'una, no? Beh, Allez, d'accordo. Gira mica spino così, ouais. Pensate sempre che siamo entrati da approntare una pezza di teatro. Allora, non girate mica lo spino, eh? Siamo uno spazio qui. Andiamo a usare. Andiamo. Ma manco si può respirare. Ma me le collo. Non sta a terra. E giratevi. Girate, pensate sempre al pubblico, eh? Appuntiamo la nostra pezza di teatro. Il mio figlio. Dimmi con la bagniera che è più fredda. Oh Pietro, e io pensi che non possiamo stare qui da ore e ore, ma a me mi tocca andare a trovare un nostro caro Fanou e usatelo di ganto, poi lascio continuare appena tutti insieme, ci ritroviamo più tardi. A bene, Joside! A bene, So qui, ma di un teso cantata magnifica, mi trigava di venire a cantare con noi tutti. Fai appena hai visto. Volentieri, a me mi piace festidiare. Cantiamo? Aie. 3, 4. Con la gelo Quassù in un gelo d'urchino, due un guarda rige, un tempo di nu, messaggio lunghino, che tramonta iera, d'un mondo più felice, quanto vistoso, che gira già il tuo mondo, in base ogni stelle, la mia notte serale, curioso, chi la mesa risponde. non sa lucchezza, io fiore di sabre. 3, 4. Minero da cantare, oneste di sole, già si lo spera, e poi l'eternità. Minero da cantare, e vorreste di sole, già si lo spera, e poi l'eternità. E poi l'eternità.
mi so campata oggi torna. Allora io vi saluto e vi dico a presto. A presto. Ecco la nostra Vabriguccia e compia per oggi. Spero che sto giro il mondo qui mi accompagni per piaciuto. Vi dico a presto, mi dica di ritrovare per parte torna. A vedere.